Ma ciao ciao. Sì. Cittadini, oggi i Nomua scendono in strada per protestare ed affermare il nostro secco e chiaro no alla costruzione delle antenne da guerra e per manifestare tutto il nostro sdegno e la nostra indignazione di fronte a questo squallido silenzio che i nostri governanti a tutti i livelli hanno perpetuato prendendoci sempre per i fondelli, facendoci credere di essere la parte dei cittadini e invece hanno strumentalizzato il movimento Nomua per continuare i loro rossi affari con la mafia. Questi netti personaggi, che sono secchi come vitelli e satolli come maiali, non hanno mai, nemmeno per un attimo, pensato ai cittadini e alla loro sicurezza. Uscite quindi dalle case e dimostriamo che i cittadini onesti ci sono e sono numerosi. Unitevi a noi per far sentire tutti insieme la nostra voce e il nostro no al muro. Unitevi per far capire a questi criminali che i cittadini sono persone da rispettare, non merci da utilizzare a piacimento, specie durante le elezioni politiche, anche se poi vi credete assorti, siete lo stesso coinvolti. Dai, da questa parte! Ma roba bella bancarella, tutto costa meno, sì, l'euro! Il MUOS lo sanno tutti, che serve solo per arrostire le menti di intere generazioni. Noi abbiamo il dovere di scendere in piazza, tutti uniti, per la difesa della salute e dell'ambiente. La Sugherete è una riserva naturale, è patrimonio dell'umanità. Lì ci vogliamo andare a fare le passeggiate e goderci la natura. Non vogliamo antenne sulla terra e strisce chimiche nel Aspetta, scusa. No, vabbè, passa. Ah, quinta che stavano. Come?